E' una volta c'è già? E' una volta i mutanti. Dice quanti pagani? Dice 10 e me la lega. Dice prima mi disse che vuole 6 mutanti e 4 a una conna. Dopo 6 a una conna e 4 mutanti. Dice che vuoi? I rubassi. Dice 4 rubassi. Dice i mutanti mi cavavo e la festa mi giurgivo. Dice che vuoi comare. E' una volta i buona mia oi. E' di perché? E' di catarra branda. E' una volta i les uvas. Dice?